5, aspetta, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 100 dossati! Chiara a sinistra, sconnetta! Al muro, sinistra 3! Per destra 3! In subito, sinistra 3! Per destra 4 no! 50! Alla cappella, tieni destra, suddosso, in sinistra 5! Pega destra! 100! Dosso dritto! 100! Attenzione, chicane, ingresso destro! Vai, vai, vai! 100! Pega destra! Attenzione, sinistra e destra! Vai! 100 tossati! Sinistra 1! Gira! Cambio strada! 150! Tieni sinistra! Tieni sinistra! Per destra 4 lunga! In sinistra 3 tieni! In destra 2 più! Sale no! 100! Destra 5! Tossata! 50! Attenzione, chicane, ingresso sinistro! 50! Tieni sinistra, suddosso dritto! 50! Tieni centro, dosso dritto! 100 pista! Al muretto, sinistra 4! Indosso, piega sinistra! Per sfiora! Destra e sinistra scende! 50! Attenzione, sinistra 3! Chiude 2 rail! 30! Sale! Destra 1! Stretta! Oh! Oh! Vai, vai, vai! 50! Dosso dritto! 30! Destra 3! 50! Sinistra 3! In piega destra! 50 tossati! 80! Alla casa! Sinistra 2 lunga! Per attenzione! Sinistra 2 stretta! In destra 2 gira! Piega sinistra! Attenzione! Destra la palla! 30! Destra 6! Specchietto! Al recinto! Sinistra 5! Luca lunga! Per destra 6! In sfiora sinistra! Al muro! Destra 3! In subito! Sinistra 2! Sale! Non esagerare Fabio! 50! Dosso dritto! Allo specchio! Piega destra! Dossata! 50! Destra 5! Dossata! Tieni centro! Al muro! Sinistra 5! Attenzione! Attenzione! Suddosso! Diventa! Destra 2! Gira stretta! 50! Piega sinistra! Recinto! 50! Sinistra 4 più! 50! Al ponte! Attenzione! Attenzione! Salda e scivola! Sinistra 2 più! Per destra 3! 50 sinistri! Alla casa! Piega destra! Attenzione! Dossetto! In destra 2! Cambio strada! 50! Destra 6! 50! Sinistra 3! Al muro! In subito! Sinistra 2! Scende! 50! Sinistra 4! Meno meno! 50! Destra 5! Dosso dritto! Destra 5! Attenzione! Shikan! Ingresso destro! Al palo! Destra 4! Lunga lunga! Chiude pochi paletti! In sinistra 3 più! Scende! 100! Al muro! Attenzione! Attenzione! Destra 2! Stretta scende! 100! Piega destra! In sinistra 4! 50! Destra 3! 30! Destra 4! No! Scivola! Per sinistra 3! Più lunga! Attenzione! Acqua! In destra 3! Per sinistra 3! Tossata! Attenzione! Attenzione! Scivola! Sinistra 1! Scende! 50! Piga destra! Subito! Destra 2! Più no! Destra 4! Dossata al pivio! 50! Dosso dritto! Agli alberi! Sinistra 4! Più scivola! 50! Attenzione! Sinistra 3! Più corta scivola! 100! Destri! All'albero! Destra 4! Meno meno! In sinistra 4! Lunga Puglia! In destra 5! Dossata! Lunga! 50! Al palo! Sinistra 4! Attenzione! Attenzione! Tieni! 100! Al palo! Destra 4! Chiude 3! Alle piante! In sinistra 2! Gira scivola! Per destra 4! Dosso dritto lungo! Spiora destra! 50! Al muro! Piega destra! Con dosso! Sconnessa! Ricorda qua! Piega sinistra! Tieni sinistra su dosso! Attenzione! La cappella sinistra 3! Dossata! 50! Fine! Vai! Ora siamo andati in bull! 2! 8!